tragica fatalità che ha sorpreso tutti coloro che erano presenti. Questo è il giudizio del vescovo di Vittorio Veneto dopo l'incontro avuto questa mattina con le suore del collegio San Giuseppe che ospitava la piccola Maria con la madre dopo la fuga dalla guerra in Ucraina. Una visita per portare un po' di conforto alla famiglia, ma anche alle religiose e alle educatrici profondamente scosse per quanto accaduto ieri pomeriggio nel laghetto di Santa Maria a Revinelago, dove la piccola rifugiata è annegata. Vicinanza a coloro che sono stati colpiti da questa tragedia, la famiglia, la mamma e la nonna che era lì presente e per certi aspetti anche tutta la comunità ucraina e anche coloro che sono stati coinvolti in questa triste vicenda, cioè coloro che avevano organizzato questa uscita, questo Grest e si sono trovati in una situazione così difficile. Fondamentale per Monsignor Pizzolo è fare chiarezza su tutta la vicenda, convinto che le educatrici non sono venute meno ai loro compiti e che forse la piccola è stata colta da malore, sparendo immediatamente nell'acqua del lago. Ma per il vescovo di Vittorio Veneto, se da una parte la giustizia deve fare il suo corso, dall'altra questo è il momento del silenzio e della riflessione. Perché al di là di tutte le parole che si possono dire, resta sempre un fatto che supera e che ci toglie la parola di bocca. Qualsiasi parola rischia di essere così superflua e inutile. La parola più giusta è quella della preghiera e dell'affidamento al Signore.